Non dico ballerino, però mi piacerebbe imparare a ballare. Mi fai vedere magari qualche passo? Se la base di Rince ci manda manca una base? Eh? Lo facciamo? E allora? Seguiamo tutti insieme i passi. Allora Pino com'è? Qui? E apri e chiudi, apri e chiudi, apri e chiudi, apri e chiudi, apri e chiudi. Tutti insieme! Su le mani per scala! Un grande applauso a Lino Parker! Allora, siete pronti? Vogliamo cominciare con Frozen? Allora, però io devo essere sicuro che voi siete pronti. Voglio sentire se siete caldi. Ti fate sentire un grande applauso? Passano tre anni ed essa raggiunge la maggiore età. Vengono riaperte tutte le porte del palazzo e organizzata una grande cerimonia in onore di Elsa che verrà incoronata regina. Non posso sopportare la teca, penso che forse infanzirò, però stasera di sicuro, mi divertirò. Ti incontrerò tutti, non vedo l'ora! E se incontrassi quello giusto? Avrò uno splendido abito, semplice ma bellissimo, ammireranno tutti quanti in me. E poi ti provviso a lui. Ho conservato ogni bugia, ti affrontare il mondo, l'acqua è solo mia. Così non va, non sentirò un altro amore. Dove poi nascerò che il cuore mi vuoi di un po' Anna! Anna! Hai messo a ripensare la tua vita per salvare la mira! Ti voglio bene! Un astime, l'amore! Sceglierai un cuore di ghiaccio! L'amore scioglierà! Ma certo! L'amore! Anna! L'amore! Mi sto scegliendo! Oh no! Tu non ti sceglierai mai più! Evviva! Ho la mia nuvoletta! Vivrò per sempre! Anna! Ti aveva gelato il cuore! Qui! L'unico col cuore di ghiaccio! Sei tu!